Questa è la storia di un amore nato ormai 50 anni fa e non ancora svanito. Questa è la storia di uomini coraggiosi e intraprendenti che, come antichi cavalieri, si sono cimentati nella conquista di una terra che appariva lontana e desolata e che malvolentieri avrebbe ceduto le proprie grazie a questi intrepidi conquistatori. Una terra dai tratti sinuosi e sensuali, ma dal carattere aspro e reticente, proprio come le dame di un tempo che fu. Questa è la storia di un popolo che abitava questa terra e che, sospeso tra lo stupore e l'incredulità, immerso in un torpore atavico e radicato, ha ceduto i propri spazi e i propri tesori senza tante complicazioni, forse con incoscienza, ma sempre con fierezza e con la convinzione di avere fatto la cosa più giusta. Questa è la storia di un principe che cercava la sua principessa e, dopo averla trovata, è riuscito a farla sua, mettendo da parte gli altri pretendenti e conquistando con i suoi modi gentili anche i sudditi di questo regno da favola. È una storia di intrighi, di accordi, di scambi, di politica e di amicizia. Amicizia più o meno profonda, più o meno comprata, forse indiretta, ma indelebile e salda. È la storia di un matrimonio regale che ha portato in dote a tutti i partecipanti tesori di inestimabile valore, prosperità e serenità. Questa è la storia di un amore che dopo 50 anni non ha più bisogno di essere dimostrato, di un amore che ormai vive abbagliato dalle mille luci delle notti folli, che vive la sua forza davanti agli occhi di tutto il mondo. Si mostra senza vergogna e urla parole di giubilo al vento di maestrale e al sole della canicola estiva. Questa è la storia della Costa Smeralda.